Ciao ragazzi, oggi prova di volo dell'Ishin X5 Pro, un drone potenzialmente molto interessante con la sua cam 4K, gimbal meccanico a 3 assi, GPS e il tutto a poco più di 100 euro. Sarà la volta buona? Beh, facciamolo decollare e scopriamolo in volo. Per evitare incidenti però, perché non si sa mai, mi sono portato ad una distanza di sicurezza. Mentre lui aggancia qualche satellite in più, vediamo un po' l'applicazione che è davvero molto ben fatta, secondo me l'aspetto migliore di questo drone. L'interfaccia è molto pulita, anche se essenziale, c'è tutto quello che serve, anche la possibilità di regolare il raggio del Circle Mode, formattiamo la micro SD. Purtroppo però mancano alcune impostazioni importanti come quelle relative alla risoluzione e alla qualità della cam. Abbiamo agganciato 13 satelliti, proviamo a fare una foto qui magari, in primo piano, vediamo se mette a fuoco. Ok. Speriamo che il drone non vada contro la mia macchina, i motori si armano tutti, take off! Ed ecco l'Ishin X5 Pro in volo con 15 satelliti agganciati. Beh, direi che come stabilità purtroppo non è il massimo, in quanto manca una VPU inferiore, quindi si affida unicamente al GPS. Guardate come si muove, non sto toccando assolutamente i comandi del controller e lui tende un po' a sbandare, ad alzarsi, ad abbassarsi specialmente, mannaggia. Ci sarebbe voluta proprio una VPU. Facciamolo alzare e vediamo come si comporta. La reattività ai comandi mi sembra molto buona. Il drone risponde bene, anche se tende un po' sempre a alzarsi da solo, abbassarsi da solo. Non è il massimo sotto questo aspetto. Ora vediamo come si comporta il controllo di altitudine senza toccare nulla. Siamo a circa 4,5 metri, 5 metri d'altezza da terra e a questa altezza diciamo che è più stabile, invece a 1-2 metri è molto più movimentato, diciamo così. Torniamo all'applicazione, intanto guardate che bel verde che c'è qui. Siamo a novembre in Puglia e fa caldissimo, scattiamo un paio di foto. Il salvataggio delle foto è lento, molto lento. Proviamo una foto completamente verticale, magari facciamo alzare prima il drone. Ecco, diciamo che non si abbassa totalmente di 180 gradi il gimbal, la batteria è già scarica. Proviamo un ritorno a casa automatico. Ho attivato il ritorno a casa automatico perché la batteria è già scarica. Vediamo il drone dove atterra. Perdonatemi se mi sto muovendo un po' troppo, però diciamo che non è precisissimo per quanto riguarda l'atterraggio automatico. Ecco, siamo attorno ai 2,5 metri, 3 metri di distanza dal punto di decollo. Mancando una VPU qui sotto non possiamo avere la stessa precisione di un drone più costoso. Fortunatamente mi sono portato appresso un'altra batteria sostitutiva e questa è completamente carica, come vedete dal LED verde, quindi non dovrebbero esserci problemi. In basso avete la telemetria, quindi dati, distanza, altezza, e il segnale è abbastanza buono, come vedete a 30 metri di distanza nessun artefatto. Ora siamo quasi a 50, quindi si comporta bene anche su distanze medio brevi. E ora direi di provare un bel video. Ok, ci siamo. Ishin promette un 4K a 30 fps, giudicate voi. Abbiamo un gimbal meccanico a 3 assi che è ovviamente economico, fa il suo lavoro anche se un po' di vibrazioni permangono sempre. Ragazzi, è passata la polizia. Quando passa la polizia
ho sempre molta paura. Ok, sono in regola, però non si sa mai. Bene, proviamo a muoverci. Il drone è abbastanza brusco nei movimenti. Proviamo ad accelerare. Questa è la velocità 2. Questa è la velocità massima, la velocità 3, che è abbastanza veloce. Siamo attorno ai 7 metri al secondo. Siamo abbastanza lontani, attorno ai 140 metri il segnale è sempre molto buono. Quindi, grosso punto a favore di questo drone. Stoppiamo il video, ma l'ha salvato. Ho un grosso dubbio che non l'abbia salvato, ragazzi. Fatemi controllare un attimo. Credo che non lo abbia salvato. Per quale motivo? Direi di provare ora una funzionalità di volo smart come può essere il Follow Me, quella che ci interessa un po' a tutti. Il drone si avvicina a noi, inclina un po' il gimbal e dovrebbe ora seguirci. Prendo in mano la videocamera e provo a muovermi. Vediamo. Ok, ci sta seguendo. In modo sembra abbastanza buono. Avviamo, anzi proviamo ad avviare anche la registrazione video. Il Follow Me di questo drone utilizza il GPS del nostro smartphone e non sensori particolari, quindi è molto preciso ma un po' limitato, perché non possiamo scegliere ad esempio di seguire un veicolo. Anche andando di sotto lui continua a seguirci. Rieccoci ragazzi, l'Ishin X5 Pro è atterrato sano e salvo. Ci sono degli aspetti che mi hanno convinto ed altri che non mi hanno pienamente soddisfatto. Iniziamo da cosa mi è piaciuto. Sicuramente l'applicazione di questo drone è davvero molto ben fatta. Un grosso punto a favore: è raro, per non dire impossibile, trovare un'applicazione con interfaccia così bella su un drone economico da poco più di 100 euro. Anche il radiocomando, per quanto cheap nei materiali, ha degli stick abbastanza precisi, ma al tempo stesso il drone è un po' brusco nella risposta. Mi è piaciuto molto anche l'FPV, ovvero il segnale video di ritorno sullo smartphone anche ad oltre 100 metri di distanza. Mi è piaciuto anche il Follow Me, che per quanto basilare, per quanto non evoluto come altri droni più costosi, funziona bene, ci segue senza nessun problema, anzi segue il nostro smartphone, quindi è adatto anche per farci seguire durante una camminata o una pedalata. Ricordate però che questo drone non è dotato ovviamente di sensori anticollisione. Per il resto è un drone che vola in modo congruo con il suo prezzo, adeguato quindi per i principianti, non ha particolari problemi, anche se una piccola V+ per mantenere meglio l'altezza potevano mettercela sicuramente. La cam sì, è stabilizzata, ma come avete visto le foto sono ok, carine, ma non sono il massimo. I video invece, non ho capito il motivo, non me li salva su micro SD, quindi perdono tanta qualità. Però per un drone per principianti, per chi vuole iniziare senza spendere una follia, può spendere poco più di 100 euro per questo Ishin, potrebbe valerne la pena. Solo pochi anni fa un drone da 100 euro non avrebbe mai raggiunto questi livelli qualitativi. Quindi che dire amici, vi consiglio oppure no l'Ishin X5 Pro? Dipende, se trovate una buona offerta, un buon coupon sui 100 euro o magari qualcosina in meno, potrebbe essere una valida scelta per provare questo mondo, questo hobby. Dove trovare offerte e coupon su questo drone? Beh, ovviamente nel mio canale Telegram ufficiale TechBestDeals, linkato qui sotto in descrizione video, insieme ai link d'acquisto troverete tantissime offerte dedicate al mondo dei droni e non solo, tra cui proprio l'Ishin X5 Pro. Entrateci, vi aspetto, siamo già oltre 31.000. Ora però voglio conoscere la vostra opinione in merito all'Ishin X5 Pro. Cosa ne pensate di questo drone? L'ennesima occasione sprecata oppure ci trovate qualcosa di interessante? Beh, parliamone insieme qui sotto nei commenti e per dubbi o domande non esitate a chiedere, io sono come sempre a vostra totale disposizione. Se questo video vi è piaciuto, inoltre potete supportarmi molto semplicemente e gratuitamente con un like, un commento, una condivisione, iscrivendovi a questo canale e attivando la campanellina per non perdervi le notifiche dei miei nuovi prossimi video. E direi quindi che questo è davvero tutto. Io vado a farmi una bella camminata perché oggi è una giornata fantastica qui in Puglia, spero lo sia anche da voi. Detto questo vi saluto e vi do appuntamento al mio prossimo video, sempre che voi vogliate, sempre qui su AdXS2Tech. Alla prossima, ciao ragazzi!
Ciao!